20, accenno sinistro, subito sinistra 2 lunga, per, accenno destro, 30, accenno sinistro, 30, ponte destra 2, subito sinistra 2, subito destra 2, subito sinistra 4, 10, sinistra 2 lunga lunga, chiude in due tempi, subito destra 2, 10, sinistra 2 corta, subito destro, 20, destra 3 chiude, subito in attenzione tornante sinistro, 20, accenno destro, accenno sinistro, in, attenzione chiude destra 2, subito attenzione destra 3, subito accenno sinistro, per, accenno sinistro, 20, destra 2 corta, subito chiude sinistra 3, 20, destra 3, subito attenzione destra 2, chiude, subito sinistra 2, subito attenzione destra 2, subito sinistra 2, destra 2, attenzione chiude sinistra 2, 10, accenno destro, per, accenno sinistro, per, accenno sinistro, per, accenno sinistro, per, si questa, accenno sinistro, per, destra 2 corta, per, accenno destro, per, attenzione destra 3, lunga lunga chiude, 30, sinistra 2, lunga lunga, 50, 50, destra 2 sul ponte, lunga, subito sinistra 2, subito attenzione chiude destra 2 sul ponte, 20, sinistra 2 lunga lunga lunga, chiude fine rail, 10, accenno destro, in, accenno sinistro, in, accenno destro, lungo, per, attenzione destra 3, lunga lunga, 40, e vai, sinistra 2 corta, madonna, sinistra 2 corta, 20, sinistra 3 lunga lunga, chiude subito, in, destra 3, per, accenno sinistro, 20, destra 2, 30, sinistra 2 gira, in, attenzione destra 2, 20, subito attenzione tornante sinistro sporco, 30, accenno sinistro, per, attenzione destra 3, subito attenzione destra 2, lunga lunga lunga, chiude, subito sinistra 3, subito attenzione destra 2, in due tempi, attenzione chiude tornante sinistro, 20, destra 2, attenzione subito chiude sinistra 2, 20, attenzione destra 2, corta, subito attenzione chiude sinistra 2, corta, 10, destra 3, per, accenno destro, per, attenzione destra 3, lunga, 20, sinistra 2, per, accenno destro, subito attenzione destra 2, lunga, per, sinistra 2, lunga, fine.